Coach, sono forti quelli del Westview. Molto più di noi. Hai già messo in conto che perderemo venerdì? Beh, dubito che vinceremo. Vieni qui, Brock. Anche tu, Jeremy. Mi sono messo nei guai? Non ancora. Fai il dead crawl di nuovo. Vediamo il massimo che sai fare. Cosa? Arrivare ai 30? Puoi arrivare ai 50. 50. Posso farlo se non ho nessuno sopra? Puoi riuscirci con Jeremy sulle tue spalle. Adesso promettimi che farei del tuo meglio. Va bene. Del tuo meglio. Ok. Mi darai il meglio di te. Le darò il meglio di me. Ancora una cosa. Devi farlo bendato. Perché? Perché non voglio che molli quando potresti andare più lontano. Forza. Jeremy, montagli sulle spalle. Avanti. Aggrappati bene, Jeremy. Bene. Andiamo, Brock. Niente ginocchi a terra, solo mani e piedi. Così. Così, un po' a sinistra. Eh, faticoso, eh? A sinistra. Più svelto. Avanti, così. Dai, muoviti. Forza. Così, Brock. Continua così. Avanti. Eccoci sei. Forza, Brock. Forza. C'è un buon inizio. Un po' a sinistra. A sinistra. Vai, Brock. Continua così. Ottima potenza. Cos'è? Non ci vedi? Forza, Brock. Niente da fare. Diamo una mano. Così, Brock. No, no, lasciala da sola. Così. Sono arrivato alle 20 yard. Lascia perdere le 20 yard. Fa del tuo meglio. Continua. Non fermarti, Brock. Puoi fare di più. Mi sto riposando un secondo. Continua ad avanzare finché non ce la fai più. Bene. Vai. Continua ad avanzare. Continua. Niente ginocchia a terra. Continua così. Dammi il tuo meglio. Dammi il tuo meglio. Il tuo meglio. Continua ad avanzare, Brock. Così. Così. Continua. Non mollare. Continua. Niente ginocchia a terra. Così. Dammi il tuo meglio. Non mollare. Fai del tuo meglio. Continua ad avanzare. Ci sei. Niente ginocchia a terra. Continua ad avanzare. Forza. Non mollare finché non ce la fai più Così Continua ad avanzare, Brocco Così, così Continua Voglio il massimo che puoi darmi Forza, continua ad avanzare Non mi mollare Fatte il tuo meglio, continua Ecco, ci sei, ci sei È pesante Non ce la faccio più Non mollare, continua Mi senti? Stai andando bene, non mi abbandonare Continua ad avanzare Continua ad avanzare, coraggio Mi fa male Lo so che fa male, ma tu continua Parte tutto da qui Ancora 30 passi Continua, Brocco Forza, continua Brucia Lascia che bruci Mi bruciano le mani È una questione di cuore Continua, Brocco Forza, continua Mi hai promesso di fare del tuo meglio Del tuo meglio Non ti fermare Continua È troppo difficile È troppo difficile Continua Forza, Brocco Dammi di più Dammi di più Continua Altri 20 passi Ancora 20 passi Continua, Brocco Dammi il tuo meglio Non mollare Continua, continua Non mollare Non mollare Non mollare Non mollare Brocchelli Non mollare Continua Continua Vai, Brocchelli Non mi mollare Non mi mollare Continua Dai, continua Non ce la faccio Altri 10 passi Altri 10 Altri 10 Altri 10 Continua Non mollare Dammi il tuo cuore Non ce la faccio Ce la fai Ce la fai Altri 5 Altri 5 Dai, Brocch Forza Non mollare Non mollare Avanti, Brocch Altri 2 Ancora uno Questo Deve essere il cinquantesimo Non ce la faccio più Guarda, Broc Sei a fondo campo Broc Sei il giocatore più potente della squadra Se accetti la sconfitta Lo stesso faranno gli altri Non mi dire che non riesci a darmi di più Di quello che ho visto Hai appena attraversato il campo Portando sulle braccia un uomo di 63 kg Broc, ho bisogno di te Dio ti ha donato questa capacità di leadership Non lo sprecare Coach Posso contare su di te Sì Coach Che c'è, Jeremy? Io peso 72 kg Ho bisogno di te Dio ti ha donato questa capacità di musica Io peso 72 kg Grazie a tutti.